Stasera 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 Delfino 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 Nube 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 Nonna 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 Chiedere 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 Pagina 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 Cerchio Cerchio Famiglia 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 Verdura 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 Stasera Stasera Delfino Delfino Nube Nube Nonna Nonna Chiedere Chiedere Pagina Pagina Ora Ora Cerchio Cerchio Famiglia Famiglia Verdura Verdura Cartello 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 Lampada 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 Ancora Ancora Chitarra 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 Argento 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 Indietro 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 Domani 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 A A A Una volta Una volta Una volta Una volta Pilota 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 Cartello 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 Lampada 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 Ancora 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 Chitarra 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 Argento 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 Indietro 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 Una volta. Pilota. Pilota. Gioco. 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 Piede. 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 Amico. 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 Tanto. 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 Bene. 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 Angolo. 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 Piazza. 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 Arancia. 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 Calcio. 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 Polizia. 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 Sports. Gioco. Meине. Guarda. Polizia. Oriente è sempre una. Perciò è sempre una. 우리는 segnaleppio movedi. tanto, bene, bene, angolo, angolo, piazza, piazza, arancia, arancia, calcio, calcio, polizia, polizia, arrivo, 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 azienda agricola, azienda agricola, azienda agricola, servizio, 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 scuola, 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 dito, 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 giallo, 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 ragazza, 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 chiuso, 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 impaurito, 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 ovest, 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 arrivo, arrivo, Arrivo Azienda agricola Azienda agricola Servizio Servizio Scuola Scuola Dito Dito Giallo Giallo Ragazza Ragazza Chiuso Chiuso Impaurito Impaurito Ovest Ovest Aiuto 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 Presto Presto Settimana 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 Chiesa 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 Pezzo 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 moneta moneta sempre barca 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 trascorrere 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 medico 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 aiuto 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 presto presto settimana settimana chiesa chiesa pezzo pezzo uomo moneta muñeita monkr muñeita sempre Sempre Barca Barca Trascorrere Trascorrere Medico Medico Numero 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 E E E E E Piscina Piscina Pesce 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 Bellissimo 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 Età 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 Dipingere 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 Maise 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 sale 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 numero numero e e fretta fretta piscina piscina pesce pesce bellissimo bellissimo età età dipingere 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 maese maese sale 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 noi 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 cane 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 centro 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 milione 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 corpo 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 parco scimmia la minestra biblioteca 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 regina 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 noi noi cane cane centro centro milione milione corpo corpo parco parco palco scimmia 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 Regina Sentire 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 Marrone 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 Treno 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 Taglio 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 Dispessore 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 Pazzo pazzo cantare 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 capo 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 pace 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 piace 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 sentire sentire marrone marrone treno treno taglio dispessore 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 pazzo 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 cantare cantare capo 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 pace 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 pianta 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 bella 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 l'agro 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 viso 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 rifiuto giovane indirizzo indirizzo pianta bella lago fratello viso viso mela due volte due volte rifiuto rifiuto giovane giovane indirizzo indirizzo ritorno ritorno tiro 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 s s s s ritorno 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 stufa stanco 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 cappotto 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 ponte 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 ma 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 ritorno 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 stufa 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 stanco stufa stanco stanco cappotto castro cappotto Ponte Ponte Ma Ma Cavallo Cavallo Venire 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 Sfinire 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 Posto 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 Ghiaccio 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 Sapone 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 banca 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 albero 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 rotolo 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 qui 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 i soldi i soldi i soldi i soldi i soldi venire venire finire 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 posto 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 ghiaccio ghiaccio sapone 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 banca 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 albero albero rotolo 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 cancello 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 spalla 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 panca cancello la parco otto ouro otto po che how does ombrello sorriso sorridere libro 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 davanti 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 cancello campo campo spalla poco poco oro oro ombrello ombrello sorriso sorridere sorriso sorridere libro libro davanti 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 braccio braccio godere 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 righello facile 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 festa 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 bella toccare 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 sillabare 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 panchina giardino giardino nuovo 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 godere godere righello righello facile facile festa festa toccare toccare sillabare sillabare su su panchina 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 giardino giardino nuovo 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 Ohala Ohala Lontano Lontano Olio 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 Persone Persone Calendario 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 Vestito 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 Appartamento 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 Pomeriggio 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 Spazzola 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 Nastro Nice Nice St Rose St. St. Lontano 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 Olio Olio Persone Persone Calendario Calendario Vestito Vestito Appartamento Appartamento Comeriggio Spazzola Spazzola Nastro Nastro Arrabbiato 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 Forte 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 Stupido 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 mucca porta porta tulipano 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 nord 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 tè tè palloncino dolce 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 stupido stupido bocca bocca porta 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 dolce tulipano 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 palloncino dolce dolce piangere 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 supermercato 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 formaggio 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 est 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 uso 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 il giro il giro il giro il giro ciao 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 sinistra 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 grasso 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 orso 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 piangere piangere supermercato supermercato formaggio est est uso uso il giro il giro ciao ciao sinistra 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 fresco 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 grigio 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 combattere contento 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 po a probleme copia conoscere conoscere immagine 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 attraverso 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 bruciare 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 fresco fresco grigio grigio battere battere contento contento problema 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 copia copia conoscere Vediamo conoscere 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 Bruciare. Leone. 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 O. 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 Sorella. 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 Pensare. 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 Filma. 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 Tenere. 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 Prendere. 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 Riposo. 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 Tigre. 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 Scarpa. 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 Leone. Leone. O. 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 SORRELLA. SORRELLA. PENSARE. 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 Film Film Tenere Tenere Prendere Prendere Riposo Tigre Scarpa Scarpa Bambino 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 Gesso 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 Animale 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 Vendere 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 al di sopra di gonna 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 giusto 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 perdere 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 handra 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 infermiera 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 bambino bambino Gesso Gesso Animale Animale Vendere Vendere Al di sopra di Al di sopra di Gonna Gonna Giusto Giusto Perdere Perdere Hanagra Hanagra Infermiera Infermiera Perchè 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 Perchè? Domanda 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 Bagnato Bagnato Riempire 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 Casa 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 Notare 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 Il prossimo Il prossimo Il prossimo Il prossimo Piacere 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 Restare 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 Crescere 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 Perchè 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 Domanda Domanda Bagnato Riempire Riempire Casa Notare Il prossimo Piacere Piacere Restare Restare Crescere Crescere Disco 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 Amore Amore Menzogna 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 La neve La neve La neve La neve La neve Grazie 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 Quando Pure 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 Pulsante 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 Chi Chi Inizio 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 Disco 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 Amore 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 quando pure pulsante pulsante chi chi inizio inizio a partire dal a partire dal a partire dal a partire dal gratuito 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 vecchio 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 forchetta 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 strano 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 storia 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 basso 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 guarda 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 metro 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 tavola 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 a partire dal a partire dal gratuito gratuito vecchio vecchio forchetta forchetta strano strano storia storia basso basso guarda guarda metro metro tavola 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 pollo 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 sala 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 spiagge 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 fiume Fiume Collo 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 Aereo Morire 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 Copertina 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 Gettare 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 Cibo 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 Pollo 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 Sala Sala Pollo C64 Mi Aerea Aereo Morire Morire Copertina Copertina Gettare Gettare Cibo Cibo Vapore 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 Abiti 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 Questo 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 Caldo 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 Dove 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 Mezzo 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 Attraversare Attraversare Gamba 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 Piccolo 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 Che cosa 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 Vapore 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 Abiti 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 Questo questo caldo caldo dove dove mezzo mezzo attraversare attraversare gamba gamba piccolo piccolo che cosa che cosa uva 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 stretto stretto aperto lento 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 adesso adesso torta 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 carne le le Carne Carne Vicino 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 Malato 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 Insieme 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 Uva Uva Stretto Stretto Aperto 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 Lento Lento Adesso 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 Torta Torta Carne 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 Vicino Vicino Malato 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 Insieme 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 Impostato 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 Figlio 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 Pericoloso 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 Parola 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 Notizia Mattina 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 Madre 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 Cugino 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 Impostato Impostato Figlio Figlio Giungla Giungla Pericoloso Pericoloso Potrebbe Potrebbe Parola Parola Notizia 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 Mattina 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 Madre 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 Cugino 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 Tavolo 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 Pessaggio Passaggio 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 scatola acqua acqua tirare odiare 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 tubo flessibile tubo flessibile tubo flessibile nome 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 seguire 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 tavolo tavolo passaggio passaggio scatola scatola acqua acqua tirare tirare odiare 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 seguire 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 palla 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 pulire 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 burro burro camminare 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 piatto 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 memorizzare memorizzare aria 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 cuore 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 diapositiva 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 palla Palla Re Re Volere Volere Burro Burro Camminare Camminare Piatto Piatto Memorizzare Memorizzare Aria Aria Cuore Cuore Diapositiva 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 Molti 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 Modo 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 Indossare Indossare Ospedale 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 Dormire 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 Foglia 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 Fumo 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 Giocattolo Giocattolo Cucina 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 Molti Molti Modi Modfettro Modo Moda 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 bereich importantly Moda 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 Sia. Dormire. Dormire. Foglia. Foglia. Fumo. Fumo. Giocattolo. Giocattolo. Cucina. Cucina. Corso. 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 Raccontare. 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 Lezione. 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 Orecchio. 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 Dio. dio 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 lato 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 stella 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 portare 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 volontà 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 uomo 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 corso raccontare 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 lezione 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 orecchio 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 dio dio lato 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 Volontà. Uomo. Uomo. Pera. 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 Fiore. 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 Catturare. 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 Lui. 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 Debole. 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 Soffitto. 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 Villaggio. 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 Accadere. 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 Occhio. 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 Letto. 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 Pera. Pera. Fiore. Fiore. Catturare. Catturare. Lui. Lui. Debole. Debole. Soffitto. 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 Villaggio. Villaggio. Accadere. Accadere. Occhio. Occhio. Letto. Letto. Dimenticare. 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 Largo. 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 Linea. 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 Viaggio. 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 Prima colazione. Prima colazione. Prima colazione. Prima colazione. gomma per cancellare soffio soffio pantaloni pantaloni lieto lieto fare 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 dimenticare dimenticare largo largo linea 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 viaggio viaggio prima colazione prima colazione gomma per cancellare gomma per cancellare soffio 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 pantaloni pantaloni lieto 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 fare fare in profondità in profondità in profondità in profondità in profondità in profondità Importa. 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 Correre. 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 Presto. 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 Sciopero. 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 Sciopero Carta geografica Carta geografica Carta geografica Carta geografica Esercizio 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 Data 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 Tubo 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 Borsa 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 In profondità In profondità In profondità Importa Importa Correre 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 Presto Presto Scopero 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 Data Data Tubo Tubo Borsa Borsa Legna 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 Ragazzo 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 Fra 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 La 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 Pulito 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 Fra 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 Il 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 Cappello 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 Come Tutti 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 Legna Legna Ragazzo Ragazzo Fra Fra La La Pulito Pulito Frutta Frutta Il Il Cappello Cappello Come Come Tutti Tutti Saltare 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 Spingere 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 Inviare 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 Sorpresa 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 Orologio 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 Diventare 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 Colpire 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 Sposare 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 Bagno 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 Introdurre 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 Saltare Spingere Spingere Inviare Inviare Sorpresa Sorpresa Orologio Orologio Diventare Diventare Colpire Colpire Sposare Sposare Bagno Bagno Introdurre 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 Maiale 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 Naso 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 Oggi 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 In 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 Divertimento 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 Tempo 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 Visita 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 pietra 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 doccia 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 specchio specchio maiale maiale naso naso oggi oggi in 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 divertimento divertimento tempo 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 visita visita OW pietra r plum Suono Suono Genitore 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 Mai Mai Chiamata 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 Stesso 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 Lotto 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 In giro In giro In giro In giro Verdi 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 Conservare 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 Sognare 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 Suono Suono Genitore Genitore Mai Mai Chiamata Chiamata Stesso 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 Lotto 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 In giro In giro In giro Verdi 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 Conservare Conservare Sognare Sognare figlie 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 cerbo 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 isola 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 campana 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 isola campana isola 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 trasportare trasportare odore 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 pieno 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 notte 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 patata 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 figlie figlie cerb rub ceti cerbo husb Battuno cerbo isola isola campana michi district male trasportare odore odore pieno notte patata caffè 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 scorso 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 sedia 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 finestra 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 giocare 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 pioggia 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 fa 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 danza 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 parimento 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 mano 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 caffè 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 corso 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 scorso mandati sedia finestra finestra giocare giocare pioggia pioggia fa fa danza danza parimento parimento mano mano esempio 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 ecc accanto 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 gusto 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 cassetta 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 diario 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 metà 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 assetato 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 colore parete capelli esempio accanto gusto cassetta cassetta diario diario metà metà assetato assetato colore colore parete parete capelli capelli lettera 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 bere bere dente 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 pronto trova trova gallina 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 signora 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 mucca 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 ciotola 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 nazione ciotola Bere Bere Dente Dente Pronto Pronto Trova Gallina Gallina Signora Signora Mucca Mucca Ciotola Ciotola Nazione Nazione Scusa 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 Acquistare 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 partire partire molto molto bicchiere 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 disegnare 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 svegliare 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 giorno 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 rendere arrendere arrendere scusa scusa acquistare acquistare partire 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 molto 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 costretta e di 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 BICCHIERE DISEGNARE DISEGNARE SVEGLIARE SVEGLIARE GIORNO GIORNO ARRENDERE ESTATE ESTATE BOTTIGLIA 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 SI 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 SIMPATICO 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 dritto dovere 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 costruire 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 succo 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 telecamera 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 pino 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 bambola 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 bottiglia bottiglia si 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 simpatico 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 dritto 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 community si si ho Succo Telecamera Telecamera Pino Pino Bambola Bambola Fissare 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 Veloce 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 Cestino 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 Solito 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 Carta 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 Risposta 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 Autobus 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 Fuoco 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 Guerra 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 Fissare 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 Solito Solito Carta Carta Risposta Risposta Autobus Fuoco Fuoco Guerra Guerra Aderire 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 Motore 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 Buco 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 Aeroporto Aeroporto Coltello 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 Centinaio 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 fino genere genere per per aderire motore buco buco aeroporto coltello centinaio centinaio fino fino genere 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 per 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 chiave permettere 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 tenda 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 squillare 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 sud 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 ascolta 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 magro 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 morbido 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 donna squadra zio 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 permettere permettere tenda tenda squillare squillare sud sud ascolta ascolta magro magro morbido morbido donna donna squadra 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 zio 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 quale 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 gruppo gruppo speranza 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 pranzo pranzo incontrare contare buio buio appena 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 tempio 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 quale quale alto gruppo gruppo appena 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 tempio tempio appena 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 contare appena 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 semia minuto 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 Radio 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 Ricorda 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 Punto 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 Dollar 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 Deve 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 Cielo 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 Strada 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 Pesante Pesante Pratica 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 Minuto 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 Radio Radio Dove Ricorda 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 Punto Punto Cielo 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 Stel Cielo Pesan Tornal Cielo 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 Pesan Cielo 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 Violino Autunno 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 Insegnare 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 Telefono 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 Erba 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 Sera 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 Melone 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 Benvenuto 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 vivere Zucchero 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 Violino Violino Autunno Autunno Insegnare Insegnare Telefono Telefono Erba Erba Sera Sera Melone Melone Benvenuto Benvenuto Vivere Vivere Zucchero Zucchero Inselata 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 Piano Piano Cura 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 Terra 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 Così Così. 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 Luce. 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 fine raccogliere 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 insalata insalata piano cura paio terra terra così così luce luce leggere leggere fine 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 raccogliere raccogliere ginocchio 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 vedere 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 vero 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 velocità velocità fermare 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 mondo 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 tetto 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 altro pionoforte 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 rosso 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 o bungso y rosso rosso vi i i i i i altro pionoforte pionoforte rosso ufficio ufficio scemo inverno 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 giù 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 vuoto matita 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 candela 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 combattimento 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 condurre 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 cena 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 ufficio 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 Giù? Vuoto. Vuoto. Matita. Matita. Candela. Candela. Combattimento. Combattimento. Condurre. Condurre. Cena. Cena. Io. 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 Padre. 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 Lavaggio. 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 Tempo meteorologico. Tempo meteorologico. Tempo meteorologico. Tempo meteorologico. Occupato. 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 In ritardo. In ritardo. In ritardo. In ritardo. In ritardo. prima tamburo qualunque le scale le scale io padre lavaggio tempo meteorologico tempo meteorologico occupato occupato in ritardo in ritardo prima prima tamburo tamburo qualunque qualunque le scale le scale le scale città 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 spazio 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 parlare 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 pochi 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 abbastanza abbastanza uccello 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 bandiera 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 not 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 crema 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 Città Spazio Spazio Parlare Parlare Negozio Negozio Pochi Abbastanza Uccello Bandiera Bandiera Nota Nota Crema Crema Atto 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 Pome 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 Uomo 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 arcobaleno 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 compagna di classe compagna di classe compagna di classe compagna di classe dare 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 nave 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 mangiare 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 mercato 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 atto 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 come come rumore rumore pomodoro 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 arcobaleno arcobaleno comodoro compagno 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 di classe compagno di classe compagno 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 mangiare mangiare mercato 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 mare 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 comodoro rompere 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 mettere musica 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 grido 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 roccia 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 all'uno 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 stazione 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 addio addio corto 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 mare mare rompere rompere mettere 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 musica musica grido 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 roccia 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 all'uno all'uno stazione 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 con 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 del cucchi cucchiaio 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 Eccitare Vento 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 A buon mercato A buon mercato A buon mercato A buon mercato Asciutto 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 Televisione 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 Signore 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 Presente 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 Frankobollo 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 Con Con Cucchiaio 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 Eccitare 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 Vento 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 A buon mercato A buon mercato A buon mercato Asciutto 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 Televisione Televisione Signore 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 Presente Presente francobollo francobollo di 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 sicuro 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 difficile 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 bacchette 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 forma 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 stagione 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 bisogno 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 scrivi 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 di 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 sicuro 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 ricetta il il Difficile Bacchette Bacchette Forma Forma Stagione Stagione Bisogno Bisogno Cravatta Cravatta Scrivi Scrivi Volare Volare Guanto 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 Camera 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 Tempesta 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 Dizionario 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 Dopo. Superiore. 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 Meravigliarsi. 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 Luna. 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 Avere. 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 Capire. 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 Guanto. Guanto. Camera. Camera. Tempesta. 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 Dizionario. Dizionario. Dopo. Dopo. Superiore. Superiore. Meravigliarsi. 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 Capire. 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 Fino a. Fino a. Fino a. Fino a. A. Aspettare. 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 Razzo. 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 Ristorante. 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 Mostrare. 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 povero povero punto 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 quello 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 ottenere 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 fino a fino a aspettare aspettare pasto pasto razzo ristorante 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 mostrare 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 povero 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 punto punto quello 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 ottenere ottenere collina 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 e affamato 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 taglia passo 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 marzo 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 Inchiostro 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 Compleanno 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 Freddo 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 Camion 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 Ricco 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 Affamato Taglia Taglia Passo Passo Marzo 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 Inchiostro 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 Ciò Credi Ogniosti Cammie Conviatu E' sto I' sta a Inchiostro Fratello rosa essere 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 modificare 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 studia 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 luminosa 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 scalata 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 primavera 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 non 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 bianca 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 foglio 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 rosa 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 Modificare Modificare Studia Studia Luminosa Luminosa Scalata Scalata Primavera Primavera Non Non Bianca Bianca Foglio Foglio Maniglia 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 Biglietto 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 Cittadina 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 Nero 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 VACANZA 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 Nero Spesso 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 Saga Maglione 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 Inclusivamente Sole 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 Maniglia Biglietto Cittadina Nero Ripetere Vacanza Labbro Spesso Spesso Maglione Maglione Sole Sole Latte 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 Guidare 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 Famoso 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 Montagna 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 Sì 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 Cosa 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 Ridere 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 Pagare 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 Spiacente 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 Latte Latte Guidare Guidare Famoso Famoso Alcuni Alcuni Montagna Montagna Se Se Cosa Cosa Ridere Ridere Pagare Pagare Spiacente Spiacente Pane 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 Dietro A Silenzioso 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 Sbagli Sbagliato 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 tazza pusto sedere uovo uovo blu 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 pane pane blu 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 tazza pusto sedere pusto sedere pusto sedere uovo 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 blu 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 Lavoro Triste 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 Bicicletta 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 Destra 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 Penna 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 Bastone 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 Grande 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 elenco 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 fortunato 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 lungo lungo lavoro lavoro triste triste bicicletta bicicletta destra destra penna penna bastone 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 grande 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 elenco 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 fortunato fortunato nascondere un as nascondere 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 ogni Pecora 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 Solo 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 Arrisa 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 Riso Fatto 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 Probare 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 Tasca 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 Sabbia Perdona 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 Sabbia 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 Nascondere Nascondere Ogni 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 Pecora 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 Solo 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 Riso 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 Fatto Fatto Pervenire Provenire Probare Dove Probare identica Pervenire Pastora Llike hij incorrectly wydanna vedo e la sabbia poi uccidere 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 eccellente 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 metropolitana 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 sporco sporco astuccio astuccio turno turno mille mille morto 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 vincere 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 uccidere uccidere eccellente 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 morto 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 e morto e morto e e morto e morto morto vincere sì gruppo musicale gruppo musicale gruppo musicale di óstoli cucinare imparare scrivania scrivania dire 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 modello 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 escursioni a piedi escursioni a piedi escursioni a piedi sedersi sedersi camicia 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 gruppo musicale gruppo musicale cucinare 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 modello Modello Escursioni a piedi Escursioni a piedi Sedersi Sedersi Camicia Camicia